maledetta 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 sono qui per denunciare un crimine terribile non rompete i miei coglioni tutto è cominciato quando giocere io ci siamo lasciati l'abbiamo deciso di comune accordo giovani sono cose che si dicono sono fasi del rapporto queste qua giacomino anche tu sei bravissimo per scaricare ma per rinconciliare una coppia sono a merda proprio ci penso io so quiet ora che ho tagliato i ponti con mister già dalla caccia a tutte noi la ragazzina l'ha derubato le cinquecentoliere nel carrello l'hai tradito è proprio un bel puttano non sei talmente scema da volerlo incriminare quindi se non vogliamo morire tutte in modo molto spiacevole dobbiamo lavorare insieme quando si comincia allora ti muovi o no non c'è questo per favore olt'o olt'o